Ragazzi finalmente di nuovo qua su minecraft da quant'è che non lo comincio due giorni benissimo Ora posso respirare finalmente ok non so cosa non so davvero cosa fare perché Il panorama è una pecora che sta per cadere in un precipizio stavo pensando Ma si ta ma andiamo a tirare le maglie con le carote Eh chi ce n'era le carote? I villager Mannaggia a me e tutti quelli che mi conoscono Non lo so avevo intenzione di farsi una miniera Una miniera Ma non so se farla sotto casa o un po' lontano da casa però ricordate Le extreme meal sono il punto ideale dove fare le Incantato dove fare le miniere perché Zucche Eh vai porca puttana via prendere le zucche via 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 Frega niente male male il sistema dopo Oh e alberi alberi fatti male ho un'ascia ho un'ascia Eh ho tolto ho tolto l'interfaccia perché dava fastidio Eh maledetto me come cavolo faccio il menu Ma l'ho lasciato su Ma quanta intelligenza che ho Sicuramente poca Eh il lancio Tieni la mia torcia Stavo dicendo prima di Eh ho un'ascia di pietra che Ma perché devo essere così stupido? Non sono abituato ai comandi del pc ma non ci gioco da anni a quello del pc Sì vorrei trovare anche dei lupi ma senza ossa non mi guardano nemmeno Cioè oppure no ma i gatti Perché se adesso i gatti tengono lontani i creeper Però non li attaccano però li tengono lontani Dai io mi accontento cavolo Ma non porto giminiera Un cane e un gatto sono gli ideali Perché il cane attacca a volte Però gli animali a volte sono un po' tipo Avete presente quando sei sul bordo di un alà Sei sul bordo della lava Che hai creato un ponte con la tua pietra Devi stare attento a ogni minimo spostamento O no loro dove vanno nella lava Quei semi ci piante di grano Che il grano fa il pane E tante cose belle Tipo attiarde, mucche E maiali Questi qua li ammazzo perché sono un po' lontani da casa E ne avevo già dall'altra parte Quindi sti qua Li uso come Come cibo Dobbiamo trovare il ferro No, davvero, dobbiamo trovare il ferro perché Sì, ovvio che appena ne trovi un po' Dopo ne hai Ne hai avvalanga, no? Ho mi ricordo ancora un vecchio profilo Dove si è andato anche parecchio avanti Avevo una cesta piena Di Una doppia cesta Piena di ferro Ma una roba tipo Top Le lanciavo in testa ai villager Tipo Tenete la mia pietà Plebei Ah, la ghiaia Giusto Ti fai sulla selce Con la selce fai Le frecce Dov'è la mia pietà? E vabbè Sei fortuna Sei fortuna Te la droppano Eh, vi sono Eccone una Cosa manca? Ora le piume Ah no, le piume le ho già Cosa manca? L'arco Con l'arco Devo Fareci le regna Devo avere le regnatele Le regnatele Eh, le regnatele Devo uscire I I I I I I I Error Nickriff.exe Ha smesso di funzionare Ah, giusto Devo uscire i ragni Ma come fa il sole A calare di già? Sono andato a letto Due minuti fa Ho appena cominciato L'episodio Dei calare dal sole Ma perché mi odiate Così tanto? Oh, guardate La casa imperialeggente Quante gra... Eh, grande è un cazzo Eh È un sasso In una Catena montuosa Ma do le mie analogie poetiche Quasi, quasi Mettiamo i prati Che ci fai tu in casa mia? Cosa ci fai tu in casa mia, bestia? Com'è che non muori? Da dove è uscito questo coso? Da qua Perché? Perché? No, no, no È preoccupante sta cosa No, no, no È capito Oh, guardate che bell'effetto adesso Un lampadario Come si deve Ecco qua Ci facciamo una miniera Verso... Ah, sto qua è già cresciuto Mi compiaccio con me stesso E io che sbaglio i pulsanti Merito Merito uno schiaffo Ogni volta che lo faccio Qua Ditemi se non è azzeccato Adesso che abbiamo anche la mini Eh Chissà perché il sole sta calando Non lo so Il carbone Ma neanche il carbone Abbiamo Ma quanto messi Ma le messi Non so nemmeno a parlare Io vado giù così Perché L'ho sempre fatto così Alternanza Roccia ghiaia Perché dovete metterle? Così non devo alternare Anche io Pala E vabbè Ma già così no No eh Eh come gente Era dall'acqua Che c... Eh dai però Quanto mi... Odio il gioco Il gioco odia me Facciamo così tipo Niente potrà fermarmi Oh ti ho detto io Che niente potrà fermarmi No O spero che funzioni così Torniamo a noi Con la pala Giù Perché ho rotto un altro pezzo Però se non sbaglio Va tutto bene Ultimo E poi deviamo Dov'è? Ecco Io vado avanti così Tipo a spirale Verso giù Così puoi stare sempre sotto casa E non andare troppo in là Ah che... No Diamante Non me ne frega un cazzo Gli ammazzo tutti Se vedo diamante Devo verlo subito Aspetta Come risalgo qua dopo? Sì ma non serve Buttarsi come un deficiente All'assalto di Della Della bistecca Della nonna Ma Dobbiamo anche avere un piano Ok il mio piano è Ammazziamoli Quello lì era uno zombie? O era Peggio C'è un ragno di quelli là Che ti avvelenano Anche Ma perché sono così Coglione Ho lanciato il piccone Ma porca Andrò adesso Sono costretto Ah no è lì È lì È lì È lì Questa spada regge La mia spada è salda Attacchiamo No aspetta Se mi sbalza Finisco nella lava Ok no Siamo Siete tutti com'è Andiamo Per gli dèi del nord Per gli dèi Ha funzionato No non ha funzionato Non ha funzionato Non ha funzionato Non ha Stiamo recuperando vita Bene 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 Ah ah figlio di puttana Si è trovato Crepa mostro Ha fatto un bel casino Davvero Resta una questione Ancora più importante Allora non mi sento Per niente Al sicuro qua Ma dobbiamo buttare via Qualcosa di Già mangiabile Ok Non dobbiamo buttare via Qualcosa Il ciotolo Perché Il ciotolo È uno solo Take my mercy Oh è l'apislazzoli Sì sì Gli ho scambiati per No davvero Non puoi Qualcosa ti davvero Inutile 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 Questo Lapisla Il ferro Che cavolo Ho cercato per eoni Adesso mi dici Che non posso tenerlo Esatto Eh Sotto c'è la lava Vabbè ci sono andato vicino Qualcos'altro di inutile Perché C'era il I fiorini Crescono malanghe Cosa te ne frega Via Andiamo Andiamo Ma si E se mi perdo E oro anche Mannaggia a voi Credo che io andavo in giro qua Per i dungeon E mettevo torce ovunque Avevo paura Così per tipo Renderlo libero Perché c'è luce Non sponano più C'è abbastanza luce Così pensavo Oh Adesso non sponano più Ma dopo Dopo essere andato lì Non tornavo mai più Ho un'idea Pazza Ma una buona idea Ah ecco perché avevo le frecce Non me le ricordavo E Ci facciamo una fornace Dov'è il ferro? Tutto il ferro che ho 14 Colloco 1 2 Ecco qua In pratica Adesso abbiamo il ferro Così ci possiamo fare Il piccone E magari anche un secchio Vabbè intanto non ci dimentichiamo Che è lì Perché è là Ci sono due vie Una è di là Una è di qua Do zombie ancora È ancora lì lo zombie Quanta roba c'è da sotto? Ah Fiore Fiore Poi uno zombie Marcio di merda Quante regnete le ho? Tre Possiamo farci un arco Qui ce le togliamo anche un po' Dai coconas Eh già Adesso abbiamo un arco Hai capito? Stranzo là sotto Ho un arco Quindi resta bene in vista E ti verrà fatto del male Dai no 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 Sta fermo qua Sta fermo qua Sta fermo dove sei Oh ma Headshot bitch Ma di quelli proprio buoni Improfumati Headshot Quelli Uno schiaffo e via Morto Mi stai davvero dicendo Che non posso tenere Ah giù E si Come sta E non posso tenermi neanche il piccone Le canne da zucchero che piovono da me Che ne ho di là a me Perché ho preso quello Prendiamoci l'oro Non serve a niente Si serve Qualcosina Ma proprio di quelle Che si potresti anche fare a meno Ma Ma visto che c'è l'oro Non c'è niente di irritante Di uno spazio Occupato da Un ciotolo Uno Ma si di ciotoli ne abbiamo a fiumi E qua il fe Ossessivo compulsivo Ah eccola il buco Da dove siamo Amico mi spieghi Da dove tu è uscito Ah le ginocchia Molto bene Abbiamo messo i blocchi di diamante Molto difficile da trovare Dove li mettiamo? Mettiamoli Mettiamoli vicino alla lava Così si approcciano Belli vero Bastardi Ah Tre di diamante Ne ci facciamo la pena un piccone Allora quello che sto per fare Sarà Non imitatelo a casa Davvero Ho sbagliato il pulsante Di nuovo Eh non sapevo come Mettermi a covacciato Come vado? Come cavolo vado? Com'è che vado più sotto? E va a sapere E va a sapere Do te Oh c'è ben fatta E butto via tutto Eh qua? Si si Sto facendo una Cazzatissima Ma Se l'ho già fatta Negli altri Posso farlo anche qua Ah ecco qua Come ci faceva Bene Dove sono le torce Si posso farlo anche Le torce di vita rossa Ma hanno una luce E come stare al buio 19 19 Dai dai che ce l'abbiamo Così fatta Lo faccio per voi Lo faccio per voi E questo conta come bypass No Era di pietra Per fortuna Che era di pietra Ma mi sentivate Fino a capodanno Se era qualcos'altro No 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 Io non mi fido più Adesso ad andare là 18 17 16 Italiese Voglio Ne si E' napoletano Ma No si usiamo quello di E cambiamo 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 Retta Retta Rotta Ecco qua Nessuno sa Per mai Che ho da te qua sotto Tranne io E' espansione Dopo quando Volevo andare E' espansione Dopo quando arrivo A un certo punto Comincio a fare Dei tunnel Sì vedrete E' piuttosto efficace E' Smeral- Ma vieni ma vai Ma chi sono Che cosa vi dicevo Solo qua potete trovare Gli smeraldi Cos'è Cos'è questo Cos'è questo uno smeraldo Ma vai ma vieni Anzi ho un'idea Mi ricordo ancora Che c'è uno spazio Occupato da Dei minerali di ferro Tocco Coloca uno Dove è il minerale Dove è L'avevo messo Da qualche parte Eccolo qua Sette Quali Perché un combustibile Di solito Brucia 8 Uno solo Ma Fatevi con gli smeraldi Non ci faremo niente A parte i commerciari Quei villager Ma i villager Ne avete visti Di villager Voi? Non neanche io Quanti Quanto manca Alla fine Oh Siamo arrivati Ci hanno dato Il sole Ah mi è capitato Da culo Qui mettiamo Una cesta Di tutto Quello che troviamo Mettiamo una grande Cesta Tipo Se non abbiamo Più spazio Dorniamo al sole Mettiamo là Buona idea Poi così qua No Lasciamolo qua Che In una miniera È essenziale Adesso abbiamo Diamante Diamante C'è un piccone Con cui possiamo Rompere l'ossidiana E fare il portale Berry nether E creare gli incantesimi E fare l'alchimia E c'è dei cazzi vari E fine L'allevamento Lo vedremo La prossima volta Voi avete visto Come è la vita In miniera Ed è tanto bella Come avete visto Non credete Abbiamo anche il piccone Di diamante Quindi non posso Essere più soddisfatto Di così Ci vediamo Ciao a tutti Ci vediamo Nel prossimo episodio Continuate a seguire Un po' di tutto E ciao a tutti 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 Ciao a tutti